C'è una parte, temo, della sinistra estrema, spero molto minoritaria, che ha un grande problema con la violenza, sia verbale che fisica. Condanniamo questi episodi, purtroppo non sono i primi, temo non saranno gli ultimi, ma sicuramente non ci facciamo intimidire, sicuramente non ci facciamo impaurire. A Castrette, per un appuntamento elettorale, il ministro per i rapporti con il Parlamento, il meloniano Luca Ciriani, commenta così l'imbrattamento dei manifesti elettorali di Fratelli d'Italia e tira dritto sui temi che stanno più a cuore al territorio. In primis, dice, l'autonomia. Andremo avanti, il ministro Calderoli ha depositato una proposta di legge sui LEP, sui livelli essenziali delle prestazioni al Senato, che sta procedendo. Vedremo se sarà possibile arrivare a delle intese anche senza la definizione dei LEP, che comunque in generale il tema dell'autonomia come responsabilità dei territori e valorizzazione delle autonomie va avanti e come indicato dal programma senza tentennamenti. Fratelli d'Italia schiera uno dopo l'altro i suoi ministri e in Veneto, dopo Lollobrigida, Urso e Nordio, ecco Ciriani a Villorba per sostenere la candidatura a consigliere regionale di Marco Della Pietra, attuale sindaco di Spresiano. Ci sarà tanto da lavorare sicuramente, ma io sono pronto a lavorare, non è che mi tiri indietro. Sulle frizioni nel centrodestra, a cominciare da Treviso, il ministro non ha dubbi, tutto si supera, è l'elettorato a esigerlo. E noi siamo una coalizione di partiti diversi, guidati da una forte leadership. Solo un matto potrebbe mettere in discussione la forza di questa coalizione, di questo programma. Di là l'alternativa del centro-sinistra non esiste e quindi può capitare qualche volta che ci sia qualche incomprensione, qualche tensione, ma alla fine prevale la consapevolezza che l'elettorato di centrodestra ci vuole uniti. Ci vuole uniti in Veneto e ci vuole uniti a Roma.